Qualche giorno fa ho visto, l'ho messo anche nella newsletter, ho messo un video di Gallimberg Quello sull'inglese? Quello sull'inglese Madonna, santissimo In cui lui dice Io non ho una lingua Peraltro, peraltro, scusatemi, lo dice con un hangover devastante Cioè io sono convinto che fosse o sbronzo o drugged Ed è lì che fa L'inglese non è mica una lingua Ma lo sanno anche loro, lo sanno anche loro Perché un tempo c'era Nella religione parlavano latino E la gente parlava tedesco Cosa stai dicendo? Perché lui è fissato per il tedesco E fa, ma lo sanno E poi l'inglese non ha astrazione Io vorrei dirgli, ma hai mai letto qualcosa di Dostoyev Hai mai letto qualcosa di Shakespeare? Porco il cazzo E poi dice una cosa che dimostra che lui L'inglese non sa nulla Lui dice, l'inglese non ha l'impersonale Dice, perché In francese te è on di Da noi c'è il si dice In tedesco c'è il man's act In inglese non hanno nulla Ma che cazzo dici? C'è il one says, some says C'è il man's acto che non ha l'impersonale